Salve a tutti amici dello Spassacamino e benvenuti in questo nuovo video. Come avete letto dal titolo, oggi parleremo di canzoni che credevate fossero canzoni originali, e invece no, sono delle cover. In questo video ci saranno 10 canzoni, ho deciso di metterle in ordine di, tra virgolette, ovvietà, nel senso che la 10 potrebbe essere quella più ovvia che fosse una cover e la 1 ovviamente quella meno ovvia. Quindi, senza ulteriore indugio, partiamo dalla numero 10 che vede in posizione la canzone Hallelujah di Jeff Buckley. La canzone Alleluia è presente nell'album Grace del 1994 di Jeff Buckley, però non tutti sanno, molti penso, visto che è la decima posizione, ma non tutti sanno che questa canzone in realtà è di Leonard Cohen. Hallelujah. Scomparso oltretutto neanche troppo tempo fa, credo l'anno scorso, non vorrei dire una baggianata, sì, nel 2016 dovrebbe essere morto Leonard Cohen, quindi probabilmente la sua morte, grazie a Facebook anche, ha fatto sì che più persone sappiano che questa canzone in realtà era sua e non di Jeff Buckley. Jeff Buckley, tra l'altro, non si ispira neanche alla versione di Cohen per fare la propria, ma si ispira a quella precedente alla sua, ovvero quella di John Cale. La versione di Buckley, però, ha fatto sì che la canzone ritornasse un pochino in auge, o comunque che diventasse un pochino più famosa, e tantissimi altri autori, tipo Rufus Wainwright, Bon Jovi addirittura, e anche la nostra italianissima Elisa, hanno fatto una cover di questa versione. Quella di Rufus Wainwright, ad esempio, è quella che potete vedere e sentire in Shrek. In nona posizione troviamo The Man Who Sold the World dei Nirvana, o meglio, la versione ovviamente dei Nirvana. Anche questa del 1994, ma in realtà questa canzone è di David Bowie del 1970. Questa canzone, per chi conosce i Nirvana, ma soprattutto per chi conosce Bowie, è abbastanza scontata, infatti la trovate in nona posizione. Questa canzone l'ho messa per rendere onore al povero Bowie, scomparso anch'esso non tanto tempo fa, e per tutte quelle volte che suonava questa canzone, i ragazzini gli dicevano che stava suonando una canzone dei Nirvana. Deve essere abbastanza seccante, effettivamente. Poi vi racconto questo aneddoto che ho letto su Wikipedia. Ve lo leggo perché è una frase lunga e non voglio tralasciare nulla. Sono rimasto semplicemente sbalordito quando ho scoperto che a Kurt Cobain piacevano i miei lavori. Ho sempre voluto parlare con lui a proposito delle ragioni per cui aveva fatto una cover di The Man Who Sold the World. È stata una buona interpretazione e mi è sembrata in qualche modo molto onesta. Sarebbe stato bello lavorare con lui, ma anche solo parlare con lui sarebbe stato davvero fantastico. Quindi il rispetto da parte di Bowie sicuramente c'era, e da parte dei ragazzini c'era tanta ignoranza. All'ottava posizione troviamo i Led Zeppelin con la canzone Dazed and Confused. I've been dazed and confused. So long it's not true. La canzone, o meglio la versione delle Zeppelin, è del 1969, quando in realtà Jake Holmes ha fatto originariamente questa canzone nel 1967. Nonostante la canzone originale sia stata registrata solamente 2 anni prima, risulta secondo me essere un po' più smorta, forse dovuta anche alla mancanza di percussioni, cosa che invece non avviene con la versione delle Zeppelin, che mantiene comunque quel lato psichedelico. Si vociferava infatti che questa canzone è stata concepita da Holmes in preda a un attacco di acidi, ma ovviamente lui smentiva. Anche perché vi immaginate in un'intervista Holmes che diceva: "Sì, amici, l'ho fatta, ho sballato duro, ragazzi, mi sono calato anche il sudore dei calzini di mia nonna." Alla settima posizione troviamo Hey Joe, famosa per averla cantata Jimi Hendrix, la versione di Jimi Hendrix nel 1966. Ma in realtà Billy Roberts è l'ideatore e il creatore di questa canzone nel 1962. Questo ho dovuto fare una ricerca abbastanza accurata per risalire a Billy Roberts, perché se ricercate in rete probabilmente 9 siti o video su 10 vi diranno che questa canzone è stata in realtà scritta dai The Leaves nel 1965, ma in realtà anche questa è una falsità.
Inizialmente fu attribuita a Dino Valenti, ma ufficialmente i diritti di questa canzone sono stati rivendicati e ufficializzati da Billy Robes nel 1962. Piccolo sbalzo temporale di qualche giorno. Allora, facendo il montaggio video e arrivando al punto di questa canzone, ho scoperto che non ci sono versioni ufficiali di Billy Robes cantate da lui su YouTube, o meglio, ci sono, ma non sono verosimili. Hanno una qualità troppo recente perché possa essere effettivamente del 1962. Quindi, piuttosto di pubblicare delle cagate in questo video, preferisco evitare di mettere quella versione, però ho scoperto anche, e vi do questa piccola aggiunta, che la versione di Hey Joe è stata rubata da Billy Roberts alla sua ex ragazza chiamata Niela Miller, che al tempo era la sua ragazza e che aveva scritto una canzone, era una cantautrice, aveva scritto una canzone chiamata Baby Don't Go to Town e musicalmente era come Hey Joe. Solo che Billy Roberts ha rubato praticamente la melodia e ha scritto il testo, che poi è diventato quello di Hey Joe, che tutti conosciamo. Quindi sarà questa versione di Niela Miller che vi farò sentire ora. Sicuramente Hendrix, del resto come tutti quelli di questa classifica, hanno contribuito a portare in auge questa canzone o comunque diffonderla molto di più che l'originale. Sesta posizione, I love rock and roll. Cicciolinulla, everyone way way. Questo è uno di quei casi in cui la canzone l'avete ascoltata sicuramente tutti almeno una volta nella vita, ma quanti di voi sanno che questa canzone, o meglio questa cover, è stata fatta nel 1982 da Joan Jett and the Black Hearts? Lo sapete? Bravi, siete comunque tra virgolette tra non i pochi ma nella media. Ma quanti di voi sanno che questa canzone è stata originariamente scritta nel 1975 da Alan Merrill dei The Arrows? Lo sapete? E allora vaffanculo, perché cazzo ci sto a fare qua? Scherzo in realtà, perché io vi do altre informazioni, ovvero che la cover fu registrata originariamente nel 1979 da Joan Jett e Steve Jones e Paul Cook, che sono due componenti dei Sex Pistols, non Steve Jobs, perché si sa che Steve Jobs è il famoso leader dei Sex Pistols. Successivamente poi è stata reincisa da Joan Jett con The Black Hearts ed è stata portata ovviamente al successo con loro. Non si sono scervellati poi tanto comunque a fare questa versione, visto che l'originale è praticamente identica e ha lo stesso tiro. Vi consiglio di ascoltarla. Nothing Compares To You, due U, la famosa canzone di Sinéad O'Connor del 1990. Su questa canzone non c'è molto da dire per la verità, è stata scritta originariamente nel 1985 da Prince per i The Family, uno dei suoi gruppi progetti paralleli. Cinque anni dopo, riproposta da Sinéad O'Connor e nel suo famoso video dove c'è il suo primo piano e lei rasata che canta Nothing compares, nothing compares. Francamente non sono un ascoltatore di Prince e devo essere onesto, non sapevo fosse una cover e non sapevo che l'originale l'avesse scritta lui. Infatti non sapevo in che posizione metterla, ma per fare una patta l'ho messa alla 5, così mi sono tolto il pensiero. Alla posizione numero 4, attenti attenti, c'è Girls Just Want to Have Fun. One love in the morning light, my love is suspended, you wanna be my man. Come avrete notato, sto utilizzando le tecniche per cantare una canzone quando non si conosce il testo e se non l'avete ancora fatto guardate il mio ultimo video per scoprire come fare. Questa versione famosissima è di Cyndi Lauper del 1983. Io penso che questa canzone veramente la conoscano anche i sassi rotti. Non tutti sanno però che questa canzone è di Robert Hazard del 1979. Per
versione veramente noiosa come la peste che ti logora dentro. Io l'ho ascoltata, ma preferisco di gran lunga la cover di Cyndi Lauper. E su questa canzone non c'è molto da dire, è semplicemente una grandiosissima hit degli anni 80 che Cyndi Lauper è riuscita a portare al successo anche grazie a quella sua voce squillante, e come ho detto la versione originale è certamente molto meno trascinante. Vi invito ad ascoltarla. Alla posizione numero 3, attentini, qua si inizia ad andare veramente sul pesante, I Will Always Love You, famosissima perché l'ha cantata Whitney Houston nel 1992, non ve la simulo perché ho già storpiato abbastanza le altre, quindi non mi sembra il caso di rovinare anche questa fantastica canzone. Nel 1992 Whitney Houston avrebbe dovuto registrare What Becomes of the Broken Hearted di Jimmy Raffin come tema del film Guardia del Corpo, ma quando i produttori scoprirono che la stessa canzone è stata usata per il film Pomodori Verdi Fritti alla fermata del treno, fu chiesto al coprotagonista Kevin Costner di trovare un'altra canzone sostitutiva. Costner suggerì il brano a Dolly Parton, reale autrice di questa canzone nel 1974. La Parton aveva un tono vocale che sicuramente valorizzava molto quello che poi ha avuto la Houston quando ha fatto la cover. Alla posizione numero 2, quanti di voi non hanno mai visto il film Ghost? Oh, my love, so slowly. Questa canzone è resa famosa nel 1965 grazie ai Righteous Brothers. Come abbiamo detto, è una delle canzoni più famose perché è stata presa dal film Ghost, quando in realtà questa canzone è stata utilizzata 35 anni prima dal film Senza Catene, da cui prende il nome effettivamente la canzone Unchained Melody, sarebbe melodia, canzone senza catene. Questa canzone è di Alex North del 1955. Pensate che esistono ben 500 versioni differenti di questa canzone, quindi 500 cover. Penso che sia una delle canzoni più coverizzate al mondo, posso dirlo con quasi assoluta certezza, e magari un giorno farò anche una classifica sulle canzoni più coverizzate al mondo. In primissima posizione, The House of the Rising Sun. There is a house in New Orleans. They call the rising sun. Questa canzone resa famosa dai The Animals nel 1964. In realtà l'ho messa in prima posizione perché, pensate bene, non esiste neanche ufficialmente un creatore di questa canzone. È una canzone folcloristica dell'Ottocento. Ci sono tantissime versioni di questo brano e pensate che un folclorista studioso sostiene addirittura che questa canzone potrebbe essere a sua volta ispirata a una ballata inglese seicentesca. Il testo, scritto da una certa Georgia Turner e Bert Martin, che sono due normalissimi e banalissimi abitanti del Kentucky. Inutile dire, come abbiamo già detto, che la canzone è stata resa famosa da The Animals, la versione famosissima. È stata fatta anche una versione italiana dei Pooh, è stata scritta un po' più recentemente da quella dei The Animals. Ragazzi, il video finisce qua, non so quanto verrà lungo, ma spero sia stato comunque interessante sapere qualche informazioncina canzone per canzone, giusto per non fare i classici video di questo tipo dove uno metteva come era prima la canzone, come adesso, la cover, non cover, e poi tanti saluti. Mi piaceva dare quel qualcosa in più per non fare sembrare un video copia spudorato da tutti quegli altri che hanno fatto questo genere
genere di video. Quindi io vi ringrazio di aver guardato questo video, se vi è piaciuto ovviamente mettete un mi piace, iscrivetevi a questo canale, fatemi sapere quante di queste canzoni conoscevate, ma soprattutto ne conoscevate l'origine. Vi invito inoltre di guardare i miei vecchi video che ho fatto, cercherò di avere una certa costanza una volta a settimana. Lo scorso video è stato come imparare a cantare una canzone pur non conoscendo il testo in inglese, come avete capito anche ho dato prova e sfoggio anche in questo video qui. Quindi io vi ringrazio e ci vediamo al prossimo video. Ciao!